Bobbo Bobbo grazie Belze Bobbo Belzi Bobbo La loggia madre Non che lo sia la loggia madre Grazie Omiettol Ciao Omifkufaf Parlo Kofima Mentre mangiavo la carne di Kobe Mi fono fccottato la lingua Ti prego stai attento E non fare il mio fteffo errore Fono folo ftaffera fenza di te Mi hai lasciato da folo davanti al cielo Potrebbe essere interessante Parlare con la Grazie Linsman Con la F La scoppola No la Scucchia Mi ricordo come si chiama Mi faresti un co-creating Grazie Francesco Pene molto solido Vigoroso